Noi chiediamo che si faccia carico l'azienda oppure che qualcuno dia una mano a questo lavoratore, visto la solidarietà che era stata espressa. Questa solidarietà, oltre che dichiarata, venga anche praticata. Aggredito e minacciato in treno e poi denunciato da un passeggero estraneo ai fatti. L'episodio risale al 12 novembre del 2014, quando il capotreno era stato avvisato dai colleghi di un passeggero sprovvisto di biglietto. Una volta raggiunto e chiesto di mettersi in regola con il pagamento, sarebbe stato costretto a scendere dal treno. Il fatto è degenerato in un alterco. È stato denunciato prima e poi ha vissuto una vicenda giudiziale che l'ha portato oggi ad avere a pagare circa 15.000 euro, e perciò che si facciano carico delle spese legali del lavoratore. Dal sindacato la richiesta dunque dei candidati alla Regione del Veneto che questa faccenda trovi una soluzione. Ora le spese legali, infatti circa 14.000 euro, vengono messe in capo al lavoratore nonostante sia stato prosciolto. Un fatto che mette in luce anche la condizione in cui molto spesso i lavoratori e le lavoratrici dei trasporti pubblici operano. Le aggressioni sul trasporto pubblico ormai sono quotidiane e per spiegare, l'insulto ormai non viene nemmeno più considerato come aggressione, le aggressioni verbali ormai non vengono nemmeno più denunciate, e noi stiamo tentando comunque di raccogliere tutte quelle che sono le segnalazioni da parte dei lavoratori e delle lavoratrici che lavorano con il pubblico proprio in questo senso e in questo settore, proprio per capire qual è la reale dimensione del problema.